La lettera d'amore non spedita La lettera d'amore è Robert Mitchell Caro Robert, sono un'attrice italiana abbastanza considerata da un altro paese. Io amo tutto di te perché tutto è ambiguo, osceno e speranzoso e quando ti vedo amo di più la vita. Tutte le tue rotondità sono un inno all'abbandono. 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 Tutte le tue rotondità sono un inno all'abbandono.